Allora Filippo, io intanto sono felicissima di incontrarti, di parlarti, ti seguo da tanto tempo e sono felicissima di tornare a Pineta ogni anno, quindi insomma, di poter parlare del barlume mi rende molto felice. Ieri è andato in onda il primo episodio su Sky Cinema con Pro Oro e volevo sapere se avevi già avuto modo di avere qualche feedback anche dal pubblico, perché ieri vedevo che su Twitter c'era tantissima gente che commentava live il primo episodio. Okay. No, guarda, il feedback, 3 o 4 persone, nel senso mi son sentito con appunto un attore che ha fatto il barlume, con Rohan, insomma appunto, però prima, non dopo, perché io ero in teatro a far delle prove e quindi mi sono visto la puntata un po' dopo. Ok. E devo ammettere che allora, alcune volte, anzi sempre è bello farli i film, perché è bellissimo farli, perché mi piace il lavoro, eccetera. Alcune volte è più bello farli che vederli poi. Mhm. In questo caso è doppio, è bellissimo farli e è bellissimo vederli. Cioè È vero davvero perché mi diverto un sacco. Cioè sono attori tutti davvero di una bravura toccante. quello infatti che Come sono scritti i traspare, personaggi, capito? Bello, girato bene. Wow, wow, infatti da quello che gusto. traspare è che secondo me il divertimento che c'è sullo schermo poi in realtà è doppio nel dietro le quinte, perché sembra veramente Sì, sì, è un'allegra vero. compricca di amici che si ritrovano, no? E io Sì, ho, però poi immaginati, cioè se fosse soltanto bello quello, magari poi il film fa cagare. Cioè certo, ci invece siamo divertiti noi. Invece la cosa bella è che comunque cioè, come dire, si può fare una bella cosa anche senza stress. Questo è come se fosse lo slogan di Rowan Johnson, e che davvero ci ha contagiato più del Covid, perché davvero Rowan, che, che poi è assurdo, no? Appunto, cioè Rohan è come se fosse il papà, però appunto poi la grande mamma è Carlo degli Esposti e la nonna è Sky, cioè capito? Cioè, quindi arriva tutto da una famiglia di persone che ci crede in questa cosa qua. E poi siamo noi che proviamo a essere insomma, così anche bravi. perché poi è arrivato alla nona stagione, no? E ha avuto un percorso molto strano perché a un certo punto il personaggio principale prende e se ne va, però nel frattempo il barlume ha raggiunto una tale coralità di personaggi che il Vero? racconto è riuscito ad andare avanti lo stesso. E l'anno No, scorso, anzi, dimmi. scusami, cioè, secondo me è stato un bene questo cambio, cioè aver aperto, cioè essere diventati ancora più una famiglia allargata, in questo caso, eh, è fondamentale. Cioè, per me è irrinunciabile il barlume se non ci fosse appunto mio quasi fratello Fresi, Guzzanti. Mhm. Cioè, come si può rinunciare a Guzzanti? Cioè, è incredibile, capito? Ma lo stesso Tassone, Certo che che la fortuna sfacciata di Tassone è ma quanto fa incredibile. ride lui? È stupendo, non ci prova nemmeno e comunque vince sempre. Stupendo, è stupendo. Vabbè, quindi insomma bello. E appunto lo scorso anno ho avuto l'opportunità di intervistare Rowan Johnson proprio per la Ah, stagione precedente e gli ho domandato se il fatto appunto che il Viviani se ne fosse a un certo punto andato l'avesse messo un pochino in agitazione e lui mi ha detto che a un certo punto si è sentito come se a Breaking Bad se ne andasse via Walter White, no? Quindi il sì. personaggio storico. Però poi questa paura è stata da un certo punto di vista spazzata via proprio dal successo, dall'affetto del pubblico. Tu in questi anni hai avuto modo di confrontarti con le persone, insomma, questo Viviani alla Sì. fine è diventato, viene trattato male da tutti, però è irresistibile. Ma sì, ma questo vabbè, ma questo perché è come il cucciolone, no? Cioè, ovvio che ti piacciono i gelati, cioè, sono buoni tutti i gelati, però alla fine il cucciolone, il biscotto, sono 3 gusti, quelli sono. Cioè, non è che, cioè, però è vero che puoi incominciare o dalla cioccolata oppure
dallo zabaglione. Io incomincio dalla cioccolata perché lo zabaglione è quello che preferisco. Mm. Oppure lo può mangiare tutto quanto intorno e poi il biscotto. Vabbè, comunque, quindi il Viviani è come se fosse un porcucciolone, no? A Tizi è coso, è il cornetto algida, perché è chi non si innamora da Tizi. Certo. E la Fusco invece è un ghiacciolo. No, la Fusco è un ghiacciolo di quelli che comunque riesce a scaldare perché fa delle È battute con un una ghiacciolo al serietà. peperoncino. Aspetta, sì, è un ghiacciolo al peperoncino. È vero. È la mia migliore amica, quindi figurati Lo quanto so, ne... tu voi lavorate tantissimo insieme da una vita ormai, quindi insomma è una coppia affiatata fuori e dentro il set. E io devo ammettere che ho una passione Mm, sfrenata per i bimbi. Sono vabbè, pazza di loro, cioè sono stupendi. Come si fa a non voler bene a Marcello, Pete? allora guarda, un mio sogno è far fare una scena netta a Athos vestito come Piggy, invece Marcello vestito come Kermit la rana. Secondo me Meraviglioso. sono proprio loro due, Kermit e Piggy. Sono No, sono meravigliosi. stupendi. Poi c'è Pagan Nelli, che è davvero un professore di teatro, ci facciamo delle chiacchiere sulla teoria del teatro, Grotowski, Artaud, Pina Bausch, insomma anche altri. E poi c'è la grande star, cioè Benvenuti. Sì. Ragazzi, Benvenuti è la storia, cioè di una bravura. Noi altri lo guardiamo e impariamo sempre. Tra È l'altro lui davvero è protagonista di questo primo episodio, esatto. Contro Oro, insomma, sarà messo nei guai da uno scherzo, insomma, chi l'ha visto lo Sì. sa. E, volevo sapere poi, nelle ultime 2 stagioni abbiamo visto come la regia anche della serie è cambiata, perché la stagione precedente è stata raccontata con una pineta in lockdown, quindi c'è stato molto Certo. zoom, la regia è cambiata tantissimo. Quest'anno invece il Covid c'è presente, voi recitate con le mascherine, però è tornato a essere più movimentato. Ero curiosa di sapere questa scelta che ha fatto Rowan Johnson di raccontare il Covid, come l'avete vissuta voi attori? Perché ci sono molte produzioni che in realtà tendono a far finta che niente sia successo, altre invece che l'hanno inglobato tranquillamente. Sì, quello secondo me dipende dalla direzione artistica, cioè da quello che vuoi raccontare. In questo caso, appunto, effettivamente l'anno scorso c'è stato un pochino un problema, cioè i bimbi non potevano essere sull'isola perché nessuna assicurazione di nessuna produzione cinematografica ti mette appunto sotto assicurazione 4 persone abbastanza anziane, voglio dire. Sì. Quindi Rohan ha proprio scritto tutta la storia proprio pensata un pochino in via Zoom, no? Mm-hmm. Ed è andato proprio a registrare i bimbi, i vecchietti, proprio dove abitano loro, capito? Quindi di necessità virtù. Certo. In questo anno appunto segue anche un po' l'evoluzione che ci appartiene, cioè ci sono le mascherine, ci sono le mascherine, appunto. Mm-hmm. Adesso io sono in teatro e fa impressione guardare il pubblico, tutto un pubblico di chirurghi, allegri in questo caso, però chirurghi, capito? Quindi qui secondo me per come Rohan ha voglia di raccontare il barlume, Neta, tutta la combriccola, secondo me ha fatto la scelta più sensata, più giusta. Altri film magari invece hanno un altro sguardo o vogliono raccontare un'altra cosa e quindi va bene anche quello, insomma, Mm-hmm. io non mi legherei proprio al fatto, siccome adesso tutti usiamo le mascherine, ma ogni film deve avere le mascherine. No, cioè, capito? Uno sceglie anche cosa raccontare. È strano perché adesso è diventato il futuro distopico, è diventato quello che era un passato Mm-hmm. prossimo, capito? Cioè, appunto, cioè, il futuro è senza mascherina, Certo. quello immaginario, perché quello reale c'è la mascherina. E
Un'altra cosa molto bella di Pineta, secondo me, è che racchiude perfettamente quello che è la provincia italiana, e tu in un certo qual modo nei tuoi romanzi l'hai raccontata, no? Io mi ricordo queste pagine meravigliose sulla tua infanzia a Perugia che erano struggenti, ma erano anche esilaranti, i primi amori, la gente, la famiglia. Credi che una parte del successo del Barlume sia anche il fatto che riesce a fotografare così bene quella che poi è una realtà, perché l'Italia è fatta sì di grandi città, ma anche di tantissime piccole realtà. Lì si racconta una certa toscanità che però poi negli anni ha inglobato il siciliano, il romano, il veneto. Totalmente, totalmente. Sì. Guarda, adesso che abito a Roma, cioè tipo scendo per andare al supermercato e capita che torno alle 3 del pomeriggio. Cioè perché se passi davanti al pizzicarolo, Avili, oh, mazza e faccia e merda, ma che c'hai oggi? Dico grazie, è un complimento, lo voglio bene, ci abbiamo un caffè e abbiamo se un caffè, andiamo al bar. Ma che al bar? Andiamo, abito qua sopra, su, se famo due chiacchiere e ci resti a pranzo. E lì ti racconta tutti i cazzi di tutti. E questo è come i bimbetti, no? I vecchietti. Cioè, è bello che la detection esce fuori perché nessuno si fa i cazzi suoi. È così. E, un'altra cosa molto bella secondo me del Barlume è che ci sono pochi personaggi femminili, ma quelli che ci sono tengono dritto il racconto, no? Perché la Tizi e la Fusco sono circondate da cialtroni in ogni modo, sopra, Come ti sotto, di là. permetti? È vero. No, allora, infatti io lo dico sempre a Rohan, guarda che questa è una serie super femminista. È vero? Comunque la Tizi e la Fusco, alla fine, anche se barcollano, però cadono in piedi. Cioè, io manco ci provo più a rialzarmi, cioè, io con i gomiti, oh, che mi dai un bacino. No, è vero, e secondo me è molto giusto, è molto vero. Rohan appunto, è eterosessuale, la moglie, i figli, eccetera, però artisticamente c'ha un lato femminile molto aperto, cioè è un regista che non lavora sull'imposizione, no, alfa, ma su una apertura beta. E questo è molto interessante perché crea un dialogo pazzesco con noi. E lì davvero proprio è un palleggio tra le sue idee, le nostre, Rohan che a me soprattutto che mi censura un po' per certe mie follie in scena. Però è bello. Allora, guarda, ti dico un segreto. Normalmente facciamo, non lo so, dai 3 ai 10 ciak, no? A scena. Mettiamo caso che siamo bravi e sono 3. Il primo è per capire un po' la scena, però è buono perché è la prima volta che la fai, quindi c'è qualcosa di spontaneo a prescindere. La seconda la facciamo come l'ha immaginata Rohan. La terza io domando sempre, senti, possiamo fare quella matta? Che quasi sempre è come l'ha pensata Rohan, più magari piccole esagerazioni. Altre volte proprio la penso matta davvero. E lì vedi Rohan che dice, ok, non la monterò mai, però ce l'abbiamo. E quindi andiamo avanti. Tra l'altro proprio l'anno scorso mi ha raccontato del fatto che c'è Stefano Fresi che gli fa l'imitazione, perché lui, Sì. c'è tanta gente, no, sul set che magari prova a dargli degli input, proviamo così, facciamo un'improvvisazione di questo genere, e lui si fa una risata e dice no. E quindi ci sono dei video, esatto. Normale. E vi chiama tutti ninja perché non si ricorda i vostri nomi sul set di nessuno. Vabbè, il mio se lo ricorda, vaffanculo, dai. Sì, però... E quindi comunque un po' vi lascia liberi, no? All'improvvisazione, c'è un piccolo Sì, spiraglio. sì, no, ma guarda, poi io pretendo sempre di fare le prove la sera prima, le mie scene. Ok. Io non mollo, no, devo arrivare sul set che già ho provato con gli attori della scena, ma con Rohan, Ok. che mi dice cosa cerca, come pensava quella scena, comunque è un lavoro. Quindi io sì o sì, se finiamo il set alle 5, pausa appunto un'ora, alle 6, 2 ore prove.
delle scene dopo. Quindi magari si improvvisa un po' lì anche, no? Così si capisce. Poi sul set può capitare appunto una cosa improvvisa. E lì giochiamo. Senti, cos'è che ti rende più orgoglioso di questo lavoro? Ma guarda, vedendo il film, appunto, mi rende orgoglioso che i complimenti che mi fanno sono veri. Sono veri. Cioè non sento che sono dei complimenti per piaggeria, per piacioneria o superficiali, no? O solo per flirtare con me. Ma è vero. Cioè anch'io mi sarei fatto gli stessi complimenti guardando, capito? Ma non soltanto a me, io, cioè davvero è un lavoro assolutamente corale, no? E questa è la cosa bella. Cioè davvero bella perché siamo tutti protagonisti insieme. Quando capisci che ogni essere umano che ti circonda, lui stesso nella sua vita è il protagonista, allora incomincia a guardare chiunque con un valore, capito? Perché sennò uno no, c'ha la presunzione di dire ma appunto io sento questo, io ho bisogno di questo. Sì, ma anche quegli altri sentono magari un'altra cosa. Cioè, ognuno per se stesso è il centro del proprio film. E questo è molto bello perché il barlume, secondo me, a me piace perché vedi che ogni personaggio è importante, eppure si può essere protagonisti insieme. È vero. Bellissima Wow. bellissima questa. Ti faccio un'ultimissima domanda. Cosa ti Vai. aspetti per il futuro del tuo Viviani? Cantanisetta. Ah no, pensavo che era una cosa bruciapelo. Dimmi. Cosa ti aspetti per il... Arancione. No, scusami, per il futuro del Viviani? Cactus. Basta, smettila, dimmi. Cosa ti aspetti per il futuro di Viviani? Che finalmente trombi. Neanche il Non ne può lockdown ci è più. Mi va riuscito. bene anche un termosifone con 2 fettine di vitello. Va bene Adesso lo tutto. diciamo a Ron Johnson. No, ma tu non hai idea, io voglio fare una petizione firmata da Sky, dalla Palomar, da Carlo degli Esposti, da tutti gli attori, da tutti i tecnici che si identificano in questo poraccio di Massimo Viviani che sta collezionando una serie di 2 DP, ma cioè basta, dai, basta, È basta. giusto, hai ragione, adesso ci pensiamo anche noi, mandiamo avanti questa petizione per il Viviani. Io ti ringrazio tantissimo per il tempo che mi hai dedicato, davvero è stato un piacere. Grazie. Ricordiamo che hai uno smalto fantastico perché sei a teatro in questo momento al Parenti. Quindi... No, io davvero, ma come cazzo fate tu e le Kardashian? Ma chi ve lo... Io metto dei like improponibili perché mi partono le unghiette e dico no, non volevo mettere like. È difficilissimo. Sì, sono in teatro ancora per una settimana, cioè non so quando andrà in onda questa. Oggi, questa la mettiamo oggi, quindi... Oggi, fantastico, allora facciamo la pubblicità. Assolutamente. Andate a teatro. Venite a teatro. Parenti, con lo spettacolo di Filippo Timi, Mrs. Fairy Tale, non si torna indietro dalla felicità, tutto attaccato, Ti immagini scritto felicità? Uno spettacolo molto molto bello, si ride molto e spero ci si commuova anche alla fine. Bello. Perfetto, grazie infinite, è stato un piacere enorme. Grazie. Grazie Viva mille. Popcorn! Hotcorn! Lo so, ma ragazzi, ma dai! Ma sono stupido, ma ragazzi, ma voi pensate che Marilyn Monroe fosse davvero svampita? Oh, è bellissimo finire con Viva Popcorn! Questa la lascio nel montaggio, assolutamente. Oh, ma tieni tutto, che fai? Monti, ma sei pazza? Grazie ancora, Dai. un abbraccio. Ciao Popcorn! Ciao Filippo.